50.000 lacrime non basteranno perché musica triste sei tu dentro di me 50.000 pagine gettate al vento perché tenue ricordo il mio volto per te non ritornare no tu non ti voltare non vorrei mi vedessi cadere a me piace così che se sbaglio è lo stesso perché questo dolore è amore per te 50.000 lacrime senza sapere perché sono un ricordo lontano da te 50.000 lacrime non basteranno perché 60.000 lacrime non basteranno perché non benvenuti a queste leose di a Bermuda e a Bermuda reciban un cordial saluto aquí en españa estamos en el santiago bernabéu luis garcía y cristian martinoli mi queridissimo público aquí andamos otra vez aquí vamos el señor martinoli y un servidor el doctor garcía esperemos che non diventare il stadio santiago bernabéu sede del real madrid recibe su nome in honor a un antico presidente del club ademais è uno di del club ademais è uno di los estadios más famosos de españa el guardameta no